Ciao a tutti e benvenuti a un nuovo episodio di Parole Connesse, il podcast che vi aiuta a navigare nel mondo della comunicazione. Ciao Giulia e ciao a tutti i nostri ascoltatori. Oggi parliamo di un argomento che è davvero al centro di tutto ciò che facciamo: costruire solide abilità comunicative. Esatto, Marco. Spesso diamo per scontata la comunicazione, ma è un'arte, una competenza che si può e si deve migliorare costantemente, sia nella vita personale che professionale. Assolutamente. Una comunicazione efficace non significa solo parlare bene o usare tante parole. Significa soprattutto essere capiti, capire gli altri e creare una connessione autentica. E per iniziare, direi di toccare il primo punto fondamentale, che secondo me è anche il più trascurato: l'ascolto attivo. Oh, l'ascolto attivo! Quante volte pensiamo di ascoltare, ma in realtà stiamo solo aspettando il nostro turno per parlare? È un errore comune, non credi? Molto comune. L'ascolto attivo è quel tipo di ascolto in cui ti concentri completamente su ciò che l'altra persona sta dicendo, non solo le parole, ma anche il tono, le emozioni, il linguaggio del corpo. È come se mettessimo da parte i nostri pensieri, i nostri pregiudizi e le nostre risposte già pronte, per fare spazio all'altro. È un atto di generosità, in un certo senso. Precisamente. Immagina di essere in una conversazione. Invece di pensare a cosa dire dopo, prova a porre domande chiarificatrici, come: se ho capito bene, intendi che... o mi potresti spiegare meglio questo punto? E un altro aspetto cruciale è dare dei segnali che stai effettivamente ascoltando. Annuiamo, manteniamo il contatto visivo, usiamo espressioni facciali appropriate. Non fissiamo, ovviamente, ma mostriamo interesse. Sì, e mostrare empatia è fondamentale. Se qualcuno sta condividendo un problema, potresti dire: capisco che questo ti faccia sentire frustrato, o deve essere difficile per te. Questo non significa che devi risolvere il problema, ma che riconosci e validi i suoi sentimenti. E non interrompere. Questo è difficile per molti, me compreso a volte. Lascia che l'altra persona finisca il suo pensiero. La pazienza è una virtù anche nell'ascolto. Vero! E il silenzio, Marco. Il silenzio può essere molto potente. Non dobbiamo riempire ogni pausa. A volte un momento di silenzio permette all'altra persona di riflettere o di aggiungere qualcosa di importante. Quindi l'ascolto attivo non è passivo, è un'azione consapevole che richiede sforzo e attenzione. Ma i benefici sono enormi. Migliori la comprensione, costruisci fiducia e rafforzi le relazioni. Passiamo ora al secondo pilastro di una buona comunicazione: la chiarezza e la semplicità nel tuo messaggio. Questo è il rovescio della medaglia dell'ascolto. Se ascolti bene, poi devi anche parlare in modo che gli altri ti capiscano facilmente. Esatto. Spesso pensiamo che usare parole complesse o frasi lunghe ci faccia sembrare più intelligenti, ma in realtà l'opposto è vero. La vera intelligenza sta nel rendere concetti complessi semplici da capire per tutti. Immaginate di dover spiegare qualcosa a qualcuno che non conosce l'argomento. Usereste un linguaggio tecnico e specialistico? Probabilmente no. Cerchereste metafore, esempi pratici. Il consiglio è: sii diretto, vai al punto, evita giri di parole inutili e usa un linguaggio che sia appropriato per il tuo interlocutore. Se parli con un bambino, adotti un certo linguaggio. Se parli con un tuo collega, un altro. Adattare il tuo stile comunicativo al pubblico è un segno di rispetto e di efficacia. Un trucco utile è quello di visualizzare la persona a cui stai parlando. Chiediti: questa persona capirà davvero quello che sto dicendo nel modo in cui lo sto dicendo? È importantissimo non aver paura di chiedere feedback. Dopo aver spiegato qualcosa, puoi chiedere: sono stato chiaro? O c'è qualcosa che non ti è chiaro?
Questo apre la porta a una maggiore comprensione. La chiarezza non è solo nelle parole, ma anche nella struttura del tuo messaggio. Presenta le informazioni in modo logico, magari con un'introduzione, i punti principali e una conclusione. Quindi, ascolta attivamente e quando parli, sii chiaro, semplice e adatto al tuo pubblico. Questi sono già 2 passi giganti. Assolutamente! E ora passiamo a qualcosa che spesso diciamo senza dirlo: la comunicazione non verbale. Ah, il linguaggio del corpo. Quanto parla il nostro corpo senza che ce ne rendiamo conto? Più di quanto pensiamo, Marco. La comunicazione non verbale include la postura, i gesti, l'espressione facciale, il contatto visivo e anche il tono e il volume della voce. Immagina di dire «sono felicissimo» con le braccia incrociate e una faccia seria. Il tuo corpo sta inviando un messaggio completamente diverso dalle tue parole. E indovina quale messaggio crederà l'interlocutore? Quello del corpo, naturalmente. La comunicazione non verbale è spesso più potente di quella verbale perché è percepita come più autentica, meno controllata. Quindi presta attenzione alla tua postura. Stai dritto, mostra apertura. Evita di incrociare le braccia se vuoi apparire disponibile e aperto al dialogo. I gesti possono aiutare a enfatizzare i tuoi punti, ma non esagerare. Troppi gesti possono distrarre. Un sorriso sincero, invece, può sciogliere il ghiaccio e mettere le persone a proprio agio. E il contatto visivo, come abbiamo detto prima per l'ascolto, è un segno di interesse e fiducia. Ma non fissare, Un contatto visivo intermittente, che alterna lo sguardo con altri punti, è l'ideale. Il tono di voce è un altro elemento chiave. Puoi dire la stessa frase con un tono calmo e rassicurante o con uno aggressivo e accusatorio, e il significato cambierà completamente. Praticare la consapevolezza del proprio linguaggio del corpo è essenziale. Puoi anche chiedere a un amico di osservarti mentre parli e darti un feedback. Un esercizio semplice. Prova a guardarti allo specchio mentre parli o a registrarti. Ti sorprenderà quanto puoi imparare da te stesso. Quindi il tuo corpo e la tua voce devono essere in armonia con le tue parole. La coerenza tra verbale e non verbale rafforza il tuo messaggio. Questo ci porta direttamente al prossimo punto, che è l'empatia. Marco, perché l'empatia è così cruciale nella comunicazione? L'empatia è la capacità di mettersi nei panni dell'altro, di capire i suoi sentimenti e il suo punto di vista, anche se non lo condividiamo. Non significa essere d'accordo, ma capire. È come dire, anche se non ho vissuto la stessa cosa, posso immaginare come ti senti. O capisco perché la pensi così, anche se io la vedo in modo diverso. Quando mostri empatia, crei un ponte tra te e l'altra persona. Riduci le barriere, le difese e apri la strada a una comunicazione più onesta e profonda. Per praticare l'empatia, oltre all'ascolto attivo, devi fare uno sforzo consapevole per sospendere il tuo giudizio. Non dire subito «hai torto» o «non dovresti sentirti così». Invece, puoi usare frasi come «sembra che tu stia provando», «dalla tua prospettiva capisco che» o «mi sembra di capire che questa situazione ti stia causando». E l'empatia aiuta tantissimo a risolvere i conflitti. Se riesci a capire da dove viene la rabbia o la frustrazione dell'altra persona, è molto più facile trovare una soluzione insieme. Mi viene in mente una situazione al lavoro dove c'era un disaccordo. Invece di discutere sui fatti, abbiamo cercato di capire le preoccupazioni reciproche e magicamente la soluzione è arrivata più facilmente. L'empatia è il collante delle relazioni. Ci permette di connetterci a un livello più profondo e di costruire fiducia. E se parliamo di fiducia e miglioramento, non possiamo non parlare di dare e ricevere feedback, un aspetto spinoso ma fondamentale della comunicazione. Ah, il feedback. Spesso lo vediamo come una critica.
e questo ci mette subito sulla difensiva. Ma il feedback, se dato e ricevuto correttamente, è un regalo prezioso. Quando dai feedback, concentrati sul comportamento, non sulla persona. Invece di dire «tu sei sempre in ritardo», puoi dire «ho notato che nell'ultima settimana sei arrivato in ritardo 2 volte e questo ha avuto un impatto sul nostro lavoro di squadra». Usa la formula «io sento che». Ad esempio, io sento che quando non mi rispondi ai messaggi mi sento un po' ignorata, invece di «tu non rispondi mai ai miei messaggi». Questo rende il feedback meno accusatorio e più facile da accettare. E sii specifico, fornisci esempi concreti. Un feedback vago come «devi migliorare» non è utile. Un feedback come «potresti migliorare la presentazione dei dati includendo più grafici» è molto più costruttivo. Dallo in privato, non in pubblico, a meno che non sia un feedback positivo da celebrare. E fallo in un momento appropriato, quando la persona è ricettiva. E quando ricevi feedback? Questa è la parte più difficile per molti. Il primo impulso è difendersi, giustificarsi. Invece, prova ad ascoltare attivamente, non interrompere. Fai domande per capire meglio. Puoi farmi un esempio di quando è successo? O cosa avrei potuto fare diversamente? Ringrazia la persona per il feedback. Indipendentemente da come lo hai ricevuto o se sei d'accordo, è un'opportunità per crescere. Poi prenditi del tempo per riflettere prima di agire. Il feedback è una conversazione a 2 vie, non un monologo. E se gestito bene, rafforza non solo la persona, ma anche la relazione. A volte, però, anche con tutte le migliori intenzioni, ci sono degli ostacoli alla comunicazione. Parliamo di come superare queste barriere. Sì, ci sono molti fattori che possono rendere difficile una comunicazione efficace. Il rumore ambientale, la stanchezza, lo stress, i pregiudizi, le differenze culturali. Se c'è troppo rumore, suggerisci di spostarvi in un luogo più tranquillo. Se vedi che l'altra persona è stanca o stressata, potresti proporre di rimandare la conversazione a un momento migliore. E i pregiudizi? È difficile liberarsene completamente, ma esserne consapevoli è il primo passo. Chiediti, sto giudicando questa persona prima ancora di ascoltarla veramente? Le differenze culturali possono portare a incomprensioni. Un gesto che per noi è normale, in un'altra cultura può essere offensivo. Essere aperti e curiosi verso le altre culture è fondamentale. Se senti che c'è un'incomprensione, non aver paura di chiedere chiarimenti. Mi sembra che ci sia un malinteso. Potresti spiegare cosa intendi? O sono stato chiaro? Voglio assicurarmi di sì. A volte la barriera è interna, la paura di parlare, la timidezza. In questi casi, iniziare con piccole conversazioni, magari con persone che conosci bene, può aiutare a costruire fiducia. E ricorda che la comunicazione è un processo. Non tutto sarà perfetto fin da subito. Ci saranno incomprensioni, ma l'importante è l'intenzione di risolvere e migliorare. Quindi, riconosci gli ostacoli, sii flessibile e non aver paura di chiedere chiarimenti o di rimandare una conversazione. Tutto questo ci porta all'ultimo, ma non meno importante punto: la pratica. La comunicazione è una competenza e come ogni competenza migliora con l'esercizio. Non si impara a suonare uno strumento leggendo un libro, giusto? Allo stesso modo non si diventa grandi comunicatori solo ascoltando un podcast. Esattamente. Ogni giorno ci sono opportunità per mettere in pratica ciò di cui abbiamo parlato, che sia al lavoro, a casa, con gli amici o anche con uno sconosciuto al supermercato. Prova a praticare l'ascolto attivo in ogni conversazione. Sforzati di non interrompere, di fare domande chiarificatrici. Quando parli, concentrati sulla chiarezza. Rileggi le tue email prima di inviarle o riascolta un messaggio vocale che hai registrato. Chiediti, è chiaro quello che voglio dire? È il linguaggio del corpo. Ricorda di sorridere,
di mantenere un contatto visivo adeguato, di avere una postura aperta. Magari, come dicevi tu, Giulia, provando davanti a uno specchio. Pratica l'empatia. Cerca di capire il punto di vista degli altri, anche quando non sei d'accordo. Questo ti renderà una persona più comprensiva e un comunicatore più efficace. E non aver paura di chiedere feedback sulla tua comunicazione. Chiedi a un amico fidato. Come ti sembra il mio modo di comunicare? C'è qualcosa che potrei migliorare? Più pratichi, più diventerà naturale. All'inizio potresti sentirti un po' impacciato o forzato, ma con il tempo queste abilità diventeranno una seconda natura. È un viaggio, non una destinazione. E ogni piccola miglioria fa una grande differenza nelle nostre relazioni e nella nostra vita. Bene, Marco, siamo arrivati alla fine di questo episodio ricco di consigli. Ricapitoliamo velocemente i nostri pilastri per una comunicazione efficace. Certo, abbiamo parlato di l'ascolto attivo, la chiarezza e la semplicità nel messaggio, la consapevolezza della comunicazione non verbale, l'empatia, l'arte di dare e ricevere feedback, come superare le barriere comunicative e infine l'importanza della pratica costante. Spero che questi spunti siano stati utili per tutti voi. Ricordate, comunicare meglio significa vivere meglio, avere relazioni più significative e raggiungere i vostri obiettivi con maggiore facilità. Grazie per averci ascoltato. Continuate a praticare queste abilità ogni giorno. E non dimenticate di sintonizzarvi per il prossimo episodio di Parole Connesse. Alla prossima! Ciao a tutti!